è la donna che amo è un arcipelago un insieme di meravigliose isole che io navigando nelle loro acque visito in tutte le loro delicate forme di lei conosco ogni piccola sfumatura ogni minuscolo dettaglio conosco i suoi silenzi la sua gioia i suoi mille profumi l'ombra dei suoi baci la carezza del suo sguardo amo la rotondità della sua calligrafia la luminosità delle sue spalle nude ed il suo collo a cui ho sussurrato i miei più intimi segreti sono incatenato dalla capacità che hanno le sue mani di creare attimi di eternità dentro di me adoro i territori dove mi conduce quando mi abbraccia territori che conosco pur non essendoci mai stato e nonostante tutta questa conoscenza riesco ancora ad emozionarmi e a regalarmi istanti di stupore